ciao cari passate un buon capodanno se potete un salto alla barca con patta piasa e spumante andate a casa a 9,90 e contenti contenti e saluto anche il mio carissimo amico ciao grelli ciao caro un passo alla barca e siete felice ciao ragazzi volevo fare un saluto a tutti i miei amici di gs spero che passiate un buon capodanno io grazie a dio ci sarò volevo farvi un saluto augurarvi buon anno e in particolare salutare la mia prof cristina copparoni la mia ex prof in matematica adesso io faccio lettere ed è la dimostrazione che la matematica è un'opinione ciao cristina ciao ciao bella così lì? no gli auguri buon domine sette grazie a te tante no te le dà a me ah c'è quando lì? auguri a tutti e buon capodanno un saluto a Antonio voleva ma Timo no? Timo era un vecchio suo non quello a me aveva le sborne e aveva portato in una guerra aveva portato in questa guerra e il pipone scappeva da caccai e era sempre il cantador una volta useva i lavandini e i lavandini di vigilia let it go Grazie a tutti